Musica Arrivano caccia imperiali! Scommergono sulle nostre navi da trasporto che stanno lasciando il pianeta! Non devono distruggerle! Gli imperiali fanno sul serio! Dobbiamo fare altrettanto! Coraggio! Alle due spalle! Una navetta lambda nemica cerca di fuggire! Bloccatela! Sta precipitando! Siamo in vantaggio ma la battaglia è ancora lunga! Abbiamo abbattuto il loro trasporto! Noi! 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 Dietro di te! Semmilalo! Mi hanno col... doute! Create un perimetro difensivo intorno a quel trasporto! Incomanzi, non ritorno! Per la quota! Versaglio di su! Versaglio di su! Non mi ballano! Scetetelo! R2, cerca di darvi più energia! Versaglio di su! Sono stata costruita! Ross 2 dei nostri! Scacciata in mente! Sì! Sparer! Il sistema! Scusa! E' l'equito! Imperiale eliminato! Concentrare il fuoco su quella nave imperiale! Sta fuggendo! Per me è finita! Spendicarmi! Il loro trasporto ci è sfuggito! La prossima volta non falliremo! Spendicarmi! Ok, amico! Siamo una legione all'infero! Un caccia imperiale vuole abbatterti! Rosso 2, meno male che ci sei tu! Colpo diretto! Un caccia imperiale vuole abbatterti! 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 Dietro di te, occhio! Uraldo, ti sta addosso! Re 2, sarà come sparare i topi raghi dalle mie parti. Non riesco a stare in cuore! Non riesco a stare in cuore! Grazie!